La nuova lampa Dicebbe a mamma, chiamami da subito, che a crammatina voglio ci occupare, che l'amici tenne già l'appuntamento, pacchiarne tutto unito e la nuova lampa. E mamma mi tristò e quattro e mezzo, dicendo, io sto voglio, che è l'ora, ci è vero che vuoi c'è a vecchio signore, e non paducchiare con una bandesca. La chiesa va terribile cristiana, gli mesclano un quarto e l'altro i femmini, e mezzo un corretore a fai da l'emata, perciò in anzio che riesce un mischio a mischio. I si aggiornando erano già in bagnate, i vengono perché ci arrivavano prima. Ora questo romano aveva a fa vetrina, da ponte com'è tanta canaliera. Su neve tenne è l'aria fracatusse. Tu scendi dalle stelle, oh mio signore. Sendevo tutti i chiesi gli andavo a cuore, e un ticco di necchè gli andavo a dire. Farnuta la funzione, dopo un'ora, si scateneva attorno per il paese, l'amore di ognuno fatta a risa, facendo gli osi e scherzi a dongati. Poi, quando il cielo comenceva la luce, ognuno c'aveva la case trattata, a chi è nebbere fatta i cartadetti, la divisione è nostra, donatela. Grazie a tutti.